La sera di autunno, il tempo ne è passato, se ne tornava a casa, concio, concio, una certa donna abbondio, una curata e una paesiella, graziata e acconcia. Non era un nome e chi la trastitice, non s'entricava mai le fatte e nate, voleva cambiare qui senza ambice, essere a Dio per questo consacrato. Tra messa, chiesa, prega e preghiera, battesimo, funzione e sacramento, passava a vita la mattina a sera facendo poco e senza cucchiare niente. Ma per sfortuna, proprio che la sera, a corte, ho veramente un fame e ingrata, lo compinai in una carugnata nera mentre tornava piano e era passato. Emovo conto fatto come gli atti, se non tornava a casa o parrucchiano, gli atti non si passava due strufetti, chiede tranquillo e calmo piano piano. Pensava, o quando ero, a scenolella, pensavo gli atti pronti, già scarfati, o pano fino a buona, a gustatella. A casa già trovava preparata, ragammare la soglia, una zatella, o una perpetua, vecchia ma capace, tutta precisa, l'uva, la frittatella, la felle carne pronta in coppa a braccia. Ma con l'occhio ai tairo libero santo, una malandrina si trovava le facce. Ho spanto che ero prevo da fuitante, che ha davanti a chiù brutta e una pataccia. Volevo tornare a rete e non poteva. Lo sangue rindevano se gelava, se ero inchiummato, un sorore e freddo, per un cuore lo scendeva come la lave. O bravo, guappo, in epoca passata, o povero una bondi sano sano, se squadraio, e poi, per una parlata che aveva fatto, lo puntai con una mano. Crerenne fa una morta malamente, o prevede arronzare le preghiere, se lette l'oglio santo e sacramento, e se facette la croce in dei pensieri. Poi, se raccomandai a Dio potente, se non è una voce che lo sacriva. Scusate, reverendo, io qui presente, vi porto una masciata assai importante. Volevo dire, l'illustre signoria, che avete rinunciato a quella proposta, rospusarizzi e rense con Lucia, se c'è tenita a sta palaccia vostra. Lucia se vuoi spusare a un scialacone, e a Don Rodrigo, o Conte, le rispiace. Va avverto, non faccio il fanfarone, se c'è tenita a sta tranquilla e in pace. E sta masciata, che sta per consiglio, non parlava a chi che sia persona, sino a vataglia, o giuro su mio figlio, sta lingua scostumata e chiacchiarona. O povero nabondio, che sventura, tornai a casa fritta e chiudo il ghiaccio, zarrai a porta con due maschature, tre pali fierri e chiudo in un cadanaccio. Poi, se me ne hai steso in coppolietta, tre mani ancora per l'incontro avuto, e subito, perpetua, ho benedetto, ma che è successo? Non è che vi è accaduto? Ho prevedo ogni cosa, lo contaglio, facendo la giurata che è mano stesa, un coppo del Vangelo, e quello c'è il giurato, e non svela a nessuno il paese, la storia di Don Rodrigo. Ne è a nessuno, sino a chi le macchina e le mazzate, ma, amore Dio, per te, se qualcuno l'avessi a dimanare, zitta, negate. Ho avuto una bonti connotata, smaniosa, capastaglia, scivoletta, e camomilla, quella profumata, per prendere suono, tutta un'operetta. Ma ho fatto i prendere suono, fu in guai, perché tanto era stata l'impressione, che non sono nata a voto, se sono nata, e si incontrava con chi lo smargiazzone, con vera lingua, che non lo scippava. Sono nata a cercare scampo per la campagna, ma Don Rodrigo a presto lo sparava, con una spingata, coppa in una montagna. E questa fu una nottata sana, senza trovare un'attima ricetta. Sarà vogliavano da copertelare, ora stavo a bere, e ora a capolietto. Grazie a tutti.